L'amore dietro, giunghi, primo calcio, vantaccia qui, calcio semi circolare, via, via, cambia guardia, via, via, cambia guardia, via, cambia guardia, via, cambia guardia, via, cambia guardia, ficha qui, calcio di dietro, via, con la sesta gamba, via, cambia guardia, via, cambia guardia, soglia c'è qui, calcio circolare, via, via, di nuovo, via, cambia guardia, via, cambia guardia, cambia guardia, vantaccia qui, calcio semi circolare, c'è qui, calcio circolare, via, c'è qui circolare, c'è qui circolare, via, ritorno, con la sesta gamba, c'è qui circolare, c'è qui circolare, via, cambia guardia, via, ritorno, cambia guardia, Allora, lo succede di forma, in QB, parata media interna e stessa, via, interna e stessa. No, manovete, va, ritorno, di nuovo con la stessa gamba, via. Ritorno, con l'altra gamba, via, ritorno, di nuovo, via, ok, di nuovo, tipo B, parata media e stessa interna, via, di nuovo, ritorno, via. Ritorno, cambio, camca, via, ritorno, via, ritorno. Già? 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 Quanto I2? Sì Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.